per bene del mio paese, per bene di mia famiglia, anche per bene dei miei amici e tutti gli amici, anche da tutti gli amici italiani, anche tutti italiani, giusto? Perché io come se fosse una persona adottata da Italia, insomma sono da 36 anni in Italia e quindi voglio bene anche questo paese. A Padova, Wu Yongxi è tornata il 28 gennaio via Shanghai, Roma e Venezia, pochi giorni prima che l'Italia chiudesse i collegamenti con la Cina. Da quel momento, per sua scelta, vive in una casa a pochi passi dal suo ristorante cinese di Ponte Vigo d'Arzere, autoisolata. Le manca il marito, le mancano i 3 figli, ma l'Italia è il suo paese d'adozione e questa è una scelta responsabile che, come lei, stanno facendo tanti cinesi. Sta facendo mia cognata e anche i suoi amici di mia cognata, che loro sono tornati 2 giorni prima di me e sono andata a casa di sua amica e sono in 3 e stanno insieme in 3. Loro stanno finendo adesso fra poco. Poi c'è anche una mia amica della scuola del canto, anche lei è tornata da Cina e da sola. Poi anche ho un'altra sorella a Trieste e aiuta l'associazione cinese di isolare tutti i cinesi appena tornati dalla Cina a Trieste. In casa si alza tardi, fa ginnastica, poi pranza, si aggiorna con le chat cinesi sull'evoluzione dell'epidemia e lavora da casa per aiutare la Cina. Questi giorni sto cercando le mascherine e quella tutta da laboratorio, no? Quello usa getta per lo Stato cinese. Sto aiutando allo Stato a raccogliere, perché ormai non ci sono più le mascherine in giro, capito? Nessun sintomo per ora. Sto forte come un leone. Sto bene perché riposo bene, tranquilla, in pace, capito? Quando ho riposata bene, senza nessun disturbare, quando ti svegli stai bene. L'isolamento finirà martedì, intanto la psicosi sta svuotando anche il suo ristorante cinese, racconta. Nello storico locale di via Marsale, in segno di solidarietà, pranzerà la prossima settimana l'intera giunta comunale di Padova. Continua la paura, ma anche la solidarietà.